Sta succedendo quello che era ampiamente prevedibile, cioè le zone gialle non impediscono al virus di trasmettersi da persona a persona, quindi cioè, bisogna che ce ne facciamo una ragione. Se vogliamo mantenere tutte le attività produttive e ricreative e allo stesso tempo avere una qualità della vita non totalmente distrutta, bisogna accettare il fatto che il virus, che diamo opportunità al virus di trasmettersi con tutte le conseguenze. Il professor Andrea Crisanti, direttore del laboratorio di microbiologia dell'Università di Padova, non ha dubbi. I contagi in calo e i reparti Covid che negli ultimi giorni continuano a svuotarsi rappresentano soltanto un'istantanea di questo momento. Questo è quando la politica e la demagogia entrano nel campo della scienza. Che le devo dire? Bisognerebbe che i politici sentissero un po' di più quello che gli dicono gli esperti e non quello che gli dicono i gruppi di pressione. Ora, io capisco perfettamente che ristoranti, operatori turistici, tutti quanti hanno diritto a sopravvivere. Guardi, la cosa migliore è che vengano rimborsati per una certa percentuale in base alle loro dichiarazioni dei redditi. Le zone gialle e la riapertura dei ristoranti anche la sera, secondo il professore, faranno ripartire i contagi e di fatto un film dal finale triste già visto nei mesi scorsi. Adesso stiamo a quasi 9.000 persone che sono decedute, cioè penso 3 volte tanto quelle della prima ondata, quindi insomma è stato un prezzo fortissimo da pagare.